È l'apparato di Veneto Banca ad essere colpito dal provvedimento della Procura di Roma, non i vari consiglieri di amministrazione, più volte sospettati in quanto prima di tutto imprenditori, alcuni dei quali clienti di peso della Banca di Montebelluna. Un segnale forte della magistratura che ha congelato i beni sia dei responsabili della dirigenza di Veneto Banca che di BIM, Banca Intermobiliare, un affare il suo acquisto, definito a suo tempo dall'amministratore delegato Vincenzo Consoli. Sequestri di case, partecipazioni, negozi, conti correnti, quasi 60 milioni di euro per i quali ora gli indagati dovranno spiegarne la provenienza. Ostacolo alla vigilanza l'ipotesi di reato per la quale tutti i protagonisti si dichiarano innocenti. A partire da Stefano Bertolo, che vive a Montebelluna e che pensava di essere già fuori dal vortice di Piazza Dallarmi. Lui in Veneto Banca ci sta dall'85 e l'ultimo incarico concluso nell'aprile di quest'anno era all'ufficio partecipazioni. Di fatto il contabile della dirigenza bancaria si interessava delle dichiarazioni dei redditi e del recupero delle sofferenze. Degli affari legali si interessava invece Flavio Marcolin, altro nome operativo fino all'ultimo Montebellune, tra gli indagati della Procura di Roma, convinta che anche l'ex condirettore di Consoli e responsabile commerciale Mosè Faggiani possa raccontare qualcosa di più sull'affare Banca Intermobiliare, per la quale il sequestro beni coinvolge anche due volti piemontesi, ovvero l'ex numero 1 Pietro Dagui e Gian Claudio Giovannone. 5 nomi per 2 operazioni che avrebbero gonfiato valore e bilanci della banca, scoppiata, come ha sottolineato ieri il governatore della Banca d'Italia, dal connubio tra la mala gestio e la crisi economica, anche se più di qualcuno da tempo si chiede: ma i controllori di tutto il sistema bancario dov'erano?